Amici di Calcio Napoli 24, buon pomeriggio direttamente dalla sala conferenze dell'Allianz Riviera di Nizza, dove è terminata un quarto d'ora fa circa la conferenza stampa di Lucien Favre, di Dante, l'allenatore e il difensore centrale del Nizza in vista della partita di domani sera contro il Napoli. Non sono da solo, come ci sono due colleghi di Nice Matin, William Umberset, ciao William. Ciao Claudio. E Vincent Minichini, ciao. Ciao. Allora, parto da William, che è stato il nostro ospite già all'andata al San Paolo con Fabio Cannavo. Che conferenza è stata quella di Favre e di Dante? Qual è la tua prima impressione? Sono calmi, c'è molta fiducia, non c'è niente da perdere in questa partita, sono tranquilli e Favre è un po' segreto, no? Non vuole spiegare cosa farà domani, questo. Quindi no, si vede gente tranquilla, senza pressione, anche dopo l'andata, niente da perdere. William, tu mi aiuterai perché mi farai anche da traduttore con Vincent in tempo reale. Allora, Vincent? Capisco un po' italiano. Bene, allora quanto può influire la possibile assenza di Dries Mertens? Tu vas traduire après, donc c'est vrai que est vero que Favre, quand il a compris qu'il y avait une incertitude autour de la présence de Mertens, il a été de suite très heureux parce qu'on sait tous que Mertens c'est le joueur le plus important de cette équipe de Naples et que ce sera certainement pas la même équipe avec ou sans lui. Je pense que Favre il préfère vraiment que ce soit Milik qui joue et non Mertens. Abbiamo visto che quando Favre ha sentito forse Mertens all'assento, la sua faccia è cambiata, è sorpreso e sì, certo che lui preferiscerebbe vedere Milik in campo al posto di Mertens perché Mertens è il giocatore più importante di questo attacco del Napoli. Ecco, William, da un infortunato possibile come Dries Mertens a un altro che torna come Mario Balotelli, la sensazione, anche dopo aver visto un po' di allenamento, è che domani sera potrebbe essere in campo, data anche la squalifica di Plea. Sì, sarà da sicuro sul campo perché c'è l'assenso di Plea, ma anche Balotelli da questa partita vuole giocarla e ce l'ha detto su Instagram la settimana scorsa, martedì ci vediamo, quindi pensa molto a questa partita e la sua mezz'ora contro Guingamp era piuttosto buona, ha ottenuto falli, ha fatto un bello calcio di punizione e si vede che lui è focus su questa partita. Convincente invece per quanto riguarda Wesley Sneijder, che ha giocato col Genk quasi tutta la partita, è già in condizione, può essere lui il sostituto di Koscielny infortunato, se con l'entrata di Sneijder e di Balotelli Favre potrebbe cambiare di nuovo modulo e passare al 4-2-3-1. Oui, je pense que la tendance pour demain c'est que Lucien Favre fasse remettre un système en 4-2-3-1 avec Wesley Sneijder en soutien de Mario Balotelli. Comme le disait William, Balotelli, ce match-là, il est très important parce que Naples, c'est spécial pour lui. C'est un match face à une équipe italienne et il a énormément de choses à prouver. On en parlait tout à l'heure avec Lucien Favre. Dans les grands matchs, en principe, Balotelli, depuis qu'il est à Nice, il répond toujours présent. Et je pense que demain, on aura le droit à un grand Mario Balotelli. Sì, pensiamo che domani con il torno di Sneijder Favre sceglierà un modulo, un 4-2-3-1 con Sneijder indietro a Balotelli e Vincent ripeteva che per Balotelli è una partita importante e è vero che sempre nelle grandi partite Balotelli è stato bravo, soprattutto all'Allianz ha segnato 13 gol sui 18 che ha segnato a Nizza, quindi sicuro che vedremo un grande Balotelli. Ecco, vedremo Balotelli e Sneijder in campo, ma vedremo anche uno stadio pieno in ogni ordine di posto. Che ambiente dobbiamo aspettarci? Penso un ambiente caldissimo perché in partita storica per il Nizza tornare in Champions sarebbe incredibile dopo 40 anni. 40 anni che il Nizza non ha giocato questa competizione, la gente aspetta e dopo aver visto all'andata l'ambiente del San Paolo hanno voglia di mostrare che a Nizza c'è un grande ambiente anche e il stadio sarà quasi pieno, penso 32-33 mila tifosi e sarà un grande ambiente. Ecco, Vincent,
così lui play assenti, Sneijder e Balotelli probabilmente titolari, volessimo abbozzare una formazione, quali potrebbero essere le scelte di Favre? Donc dans la cage cardinale, une défense de droite à gauche, Souquet, Dante, Le Marchand avec Jallet sur le côté gauche qui sera préféré certainement à Malansar. Au milieu, je pense que ce sera Tamez et Jean-Michel Seri qui devrait jouer peut-être son dernier match avec Nice. En 10, Schneider, sur le côté droit Lesmelou, à gauche Saint-Maximin et devant Super Mario Balotelli. Se vogliamo tradurla subito, questo 4-2-3-1? 4-2-3-1 con Dante e Le Marchand nel centro, sugli esterni a destra Souquet, a sinistra Jallet che sarà preferito forse a Malansar che ha giocato all'andata ma non ha fatto tanto bene, poi al centrocampo c'è Seri che forse giocherà la sua ultima partita con il Nizza prima di andare al Barcellona, con Tameze, un giovane giocatore che ha fatto una bella partita questo weekend, e poi alla sinistra Saint-Maximin, Schneider, alla destra Lesmelou e Balotelli. Ecco, le ultime due, una a testa, la prima potrebbe essere magari il primo quarto d'ora, quello fondamentale del match, il Nizza, dobbiamo aspettarci un Nizza che si butta in avanti alla ricerca di un gol che potrebbe cambiare tutto? Sì, penso di sì, perché loro sanno che se segnano nel primo quarto d'ora l'ambiente può essere di più caldo e Napoli può essere sotto pressione. Quindi il Nizza inizia bene queste sue partite in questo momento, quindi forse sarà la chiave della partita. Per chiudere, quale sarà la chiave del match, secondo te? Je pense que l'entame de match va être très très importante parce que Nice forcément a besoin de marquer. Donc par contre, si Nice se jette vraiment de toutes ses forces vers l'attaque, je pense que ça dépend un petit peu encore une fois de Mertens, mais avec Insigne, avec Callejon, Hamzik qui se projette très rapidement vers l'avant, ça risque d'être dangereux. Donc pour Nice, pour moi la clé du match, ça va être de bien gérer cette envie de marquer un but, mais aussi cette obligation de ne pas en prendre. Donc je pense que le premier quart d'heure, on va peut-être voir un match un petit peu fermé et que ça devrait se débrider à partir de la demi-heure de jeu. Pensa piuttosto a un primo quarto chiuso che con un giocatore di Nizza attenti a non troppo lasciare spazi nelle spalle con Insigne e Callejon che possono andare molto veloce, quindi lui pensa piuttosto a una partita che si apre dopo mezz'ora. Allora, qui dall'Allianz Riviera per il momento è tutto, io ringrazio William Umberset e Vincent Michini di Nismaten. Restate con noi su Calciopoli 24, stasera alle ore 19 la conferenza stampa di Maurizio Sarri e di un calciatore azzurro.